e 9 5 5 6 6 6 6 7 7 speriamo che illumini i nostri fari accendili si adesso che non li accendi quando abbiamo già iniziato dieci quattro tre due uno vai cento sinistra tre apre cinquanta sinistra sei per tornante destro giro un po' cento destra sei intornante sinistro accendo destro cento sinistra quattro vai cento destra cinque coraggio cento sinistra quattro più per destra quattro più e sinistra cinque più più ok a rail a rail destra tre più lascia per destra tre tieni in sinistra tre gira apre sei per sinistra quattro in destra tre in sinistra tre pieni sì tornante destro cento destra cinque non tagliare intornante sinistro cento a rail destra a rail destra quattro più tieni giù per sinistra sei cento al cartello attenzione sinistra sei in sinistra tre per destra uno vai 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 cinquanta tornante destro cento destra sei cento al muro ritarda destra quattro meno in sinistra quattro lunga gira destra cinque apre vai cento dosso cento aspetta è cinque apre vai ok dosso cento sì al biris sinistra cinque per sinistra quattro attenzione destra tre vai qua giù tutto è per sinistra quattro al rosso sinistra quattro più venti destra quattro diventa quattro più più e duecento destri va bene va bene sinistra sei due tempi cinquanta destra tre più lascia cento sinistra cinque cento dosso venti sinistra cinque per attenzione destra tre non tagliare questa qua in sinistra quattro gira per destra sinistra cinque taglia cinquanta sinistra sei subito tornante sinistro non tagliarlo cento cinquanta cinquanta tornante destra cento cinquanta al muro destra assai lunga e alla zebra tornante sinistro cento sinistra sei in sinistra destra sei vale andare dai sì sì sinistra destra sei cento a rail ritarda poco per destra cinque coraggio cento destra tre più tieni per sinistra due valla a correre vai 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 buono va bene va bene dai bravo bravissimo Dani questo qua è ancora a zero come al solito che falle che coglioni bravo sei stato ancora bravissimo pensavo peggio dai un po' un po' di vice vai vai bene vai bene taglio era bello volevo quasi non dirtelo devi venire di qua commissario cazzo c'è il finestrino giù che c'è il finestrino giù